Le grandi storie cominciano con un piccolo passo e un gesto d'amore. Noi abbiamo scelto di partire dal secondo. Abbiamo ascoltato a lungo, guardato fuori dalla finestra, respirato la natura. Ci è piaciuta tanto. A Green Story è una collezione di capi ecosostenibili, autentici nei materiali utilizzati, intelligenti nella produzione, per essere gentili con la natura. Il nostro sogno è che il mondo possa diventare meraviglioso, come noi lo immaginiamo.